Silenzio, stirpe degli dei. Ora vi racconterò l'inizio dei tempi. L'oscurità regnava. Non c'era sabbia. Non c'era mare. Niente terra, né cielo. Niente erba, né vento. Poi il fuoco si unì al ghiaccio nell'abisso. E da questo grido venne il gigante Ymir, il primo essere vivente. Il fiero Ymir fu ucciso, ma dalle sue ossa, dal suo sangue e dal suo cranio nacque il mondo in cui voi camminate e combattete. Eccoti qua. Senti questo motivetto, ti rallegrerà, vedrai. Eccoti qui, giovane Dreg. Vai. Hai visto il nostro re? Sì, bene. Vieni, Eivor. Hai trovato il bracciale? Sì. Ora, torniamo al nostro piano. Quando ci vedi parlare, sii veloce come un topolino e sorprendilo col nostro dono. Lo porgi in questo modo. Poi lo guardi negli occhi e dici: Re Styrbjörn, che i nostri clan siano uniti per sempre nell'amicizia e nell'affetto. Lo puoi fare per me? Bene, stasera tu sarai la corda che unisce i nostri clan. Sono fiero di te, Eivor. Alzati, Olaf. Riprenditi, amico. La mia spada è assetata di sangue. Io voglio combattere. È bello avere la casa piena di ospiti calorosi. Ho mozzato le teste, gli animi perse. Ho bevuto il nettare di Odino e tosato le barbe ispide dei re troll. Ho danzato nudo su. Bevi, Holger, e risparmia i poemi per il re. E anche il tuo, direi. Sì, ma io non devo andare per poter mangiare. Vedo che non hai niente da bere. Vieni, ti troverò qualcosa. Non adesso, ho qui un omaggio per tuo padre. Oh, che bel pezzo. Sono sicuro che valga due robuste navi lunghe. Dallo a me, glielo porterò io. Mio padre l'ha chiesto a me, Sigurd. Come vuoi tu. Ma resterai senza idromele. La magia di Valka è entrata nel martello! Ehi,
Eivor, hai il bracciale? Bene, lo indossò tuo nonno in una battaglia nella via del nord. Madre! Sì? Possiamo mostrare a Sigurd i nostri cairn di pietre? Buona idea. Lo faremo domattina a sorgere del sole. No! Ora va. Hai un dono da consegnare. Eivor, aspetta. Skål! Astyrbjörn, il vero re di Riggia Fylke! Questa notte è un nuovo inizio per tutti noi! Skål! Ah! Eivor, vieni! Re, che i nostri clan siano uniti per sempre nell'amicizia e nell'affetto. Ti ringrazio, Eivor. Da questo momento siamo legati da un vincolo. La grande sala io vedrò. E i grandi mari solcherò. Ce n'ho, Eivor. Non è ancora tempo.